in questo tutorial vi spiego come rimuovere l'acqua se vi è caduto il telefono nel water nell'acqua tipo il mare la piscina il lago eccetera eccetera allora mi cade il telefono in acqua lo prendo tutto bagnato vado su safari scrivo water shortcut apre la prima pagina clicco il quadratino blu e infine ehi siri e segui water eject dove tu ricco c'è tutto qua metti sotto come si dice sta roba una specie tipo di tovagliolo e poi gocciola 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 da circa quanto tipo forma una cifra e potete rialzarle poi diventa tutto bene adesso vado a rimangere l'acqua gocciola e non lo chiva mmmm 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 Grazie a tutti.